O femminili sciacquatezisti, uomini belli e bravi e cedosi, facciamo tutti una grande ruota, una contradanza covota e sbota, suonate forti voi dell'orchestra e non vi fermate se non finisce la festa. Però prima facciamo un bel dinchino alla picciotta che avevo vicino, fin da inizio signore cari, a mano manca avemo a girare, siccome Marietta è ancora di guzza, mettiamone tutte mano manusta, forse picciotti mettetevi pronti, passiamo tutti sotto la porta. E di luponti tornavo un arre, picchiamo una pimmena e quale vedi? La pimmena avanti e l'uomo un arre, facciamo tutti un'ante. E dopo questo, signore e betti, portiamo a spazio le compagnette. Segniamo sempre la stessa via, canciamo una dama per costesia. Se comuchista è grassa e grossa, vediamo una nata che è tutta ossa. Giriamo tutti come una ruota, canciamo le due, da una volta. Margareta Ara o Montepaesa, figlia Giovanna, che è la giudizia. Ora vi dico una paroletta, tornate ognuno con la sorveglia. Forza picciotti, dunno girano e facciamo tutto lo passamano. Ora picciotti che siamo stanchi e fanno male a tutti gli cianchi, tutto lo posto ora torniamo e al pubblico ringraziamo. Grazie a tutti.